If you don't like furries go away, if you don't like furries go away, I've got a lot to do, not any time for you, if you don't like furries, go away. Il porto store si aggierna ancora una volta, avete visto? Non flip butta più, ieri up è uscito da una mia maglietta con questa grafica, la datelo a comprare! Link in descrizione. I carnivori sono tutti i carnivori, ognuno di loro! Un alunno è stato divorato, sarà stato sicuramente un alunno carnivoro, magari non è stato un alunno della scuola, ma è stato sicuramente un alunno carnivoro, a voi non sembra una cosa un po' irone, è stato un carnivoro, questa storia mi ha fatto pe- Carnivoro! Va tutto bene, Els? Sì! Guardate, è lui! La star di Adler! È ancora più bello, visto da vicino! I suoi gesti, la voce, lo sguardo. Che schifo! Che cosa ci fai qui, di bestia? Il potere del cristallo di luna, vieni a me! Sì! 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 Ti senti triste? O ti senti... frustriste? Nego! Ho bisogno di te, te! Scusa, passa pure! Ti ringrazio! Ehi, legò! Ho calpestato quella scogliattolina! È maleducazione mostrare il cazzo in pubblico, non lo sai? Non sono mai stata con un carnivoro prima d'ora, devo confessarti. È la tua prima volta con un piccolo animale? Ma no! Oh mio Dio! Che cosa voleva farmi quella coniglietta? Legò! Credevo che ti fosse successo qualcosa di brutto! Qualcosa di brutto in che senso? Qualcosa di brutto! Quella coniglietta è una puttana! Puttana! Ti sei innamorato! Tu scopri nel prato, tu ti sei sborato, le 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 go le le... Tu! Che non hai mai avuto un cazzo in vita tua! Cosa?! A sosa? Questi fiori sembrano fiori! Grazie per la compagnia! Puttana! Sei davvero una coperta! Non ho capito! And now, ducks! Allora, andiamo nel ripostiglio? Mi trovo in una brutta situazione Ora vedrai con i tuoi occhi Chi di noi è il vero culo mietitore Non ce la faccio, non ce la faccio, mi dispiace